Musica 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 Vediamo eh! Formocassino eh! Si vince merita di fare una partita con Forza Camus Partiamo benissimo E' bagnato Ma sei mancino? Si Vabbè ti diamo una seconda chance va No No dai Vai Sergio Ado? Vai Si è meglio di Emiliano Eh? Si Male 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 Dai dai un altro tentativo Pronto? Mi spaccolo qua Non c'è vedere che cazzo è il contesto Dai dai Il fatto Dai dai hai Esatto Ma dov' dances Ciao